Liberi Sestresi e Santa Tiziana sono appaiate in vetta alla classifica con 25 punti. Gli uomini di Vacca sono in serie utile da 5 gare, mentre il Santa Tiziana con il 5-0 sul Little Club del turno scorso ha rimediato alla sconfitta interna con le Cavallette e al pari con il Montoggio Casella. Tra i Liberi Sestresi esordiscono i neoacquisti Di Pietro e Minnelli. Nel Santa Tiziana Torromino, Mereu e Bonadies sono due le assenze di rilievo da ambo le parti. Il cannoniere dei Liberi Sestresi Curabba e Simic per il Santa Tiziana. Il mancino di Piscitelli su Piazzato mette subito in temperatura i guanti di pinna dopo 2 minuti, mentre Mereu, imbeccato da Bonadies, risponde immediatamente con Asso che blinda lo 0-0. 3 minuti dopo è il 13esimo. Ha dell'incredibile l'azione rocambolesca nell'area di casa, ma se sul primo tentativo di Trocino macchiato da un difensore è superlativo Asso, sul secondo Marchiano è l'errore di Bracco che sciupa un rigore in movimento. Meno plateale ma comunque grave è l'errore di Piscitelli al 20esimo che solo davanti a Pinna spara a salve sulla rete di contenimento. Temperatura bollente sul rettangolo di gioco perché un minuto dopo sul piazzato di letto Pinna non accenna all'uscita, ma né Di Pietro né Leziero riescono nell'impatto vincente. Al minuto 26 l'acrobazia di Mereu con la palla diretta in rete viene murata dal corpo di Leziero, ma non c'è un minuto di pausa perché la punizione di Leto al minuto 28 viene disinnescata solo dalla traversa che salva Pinna. Sul versante opposto, sugli sviluppi del corner di Bracco, Asso respinge su Cica, riprende Mereu che sparacchia alle stelle. Le immagini della ripresa filmate da Enrico Figus partono dal nono con le proteste dei Liberi Sestresi per la rete annullata al neontrato Morando che aveva ribadito in rete la respinta di Pinna. Al 18esimo un intervento dall'altissimo peso specifico di Pinna a resettare la violenta conclusione di Disanto. La chance per il Santa Tiziana al minuto 22 scaturisce invece da una palla svirgolata da Di Pietro, ma la volley di Torromino non è abbastanza precisa. L'episodio che potrebbe sbloccare la gara si verifica al 29esimo con lo stesso Torromino che viene allontanato dal rettangolo di gioco per un doppio giallo a causa di un intervento ai danni di Cannella. Il diagonale di Morando al 38esimo è troppo strozzato, mentre l'ultimo sussulto è di marca ospite con Asso che respinge il destro a girare di Trocino. Vera Alvarado abortisce la palla della vittoria. A dispetto di quanto visto in campo sembra incredibile lo 0-0 finale. Primo tempo a reti bianche grazie a un paio di interventi prodigiosi di Asso e all'imprecisione degli attaccanti. Nella ripresa regna l'equilibrio con il Santa Tiziana che recrimina per la rete fallita nelle battute finali da Vera Alvarado.